Un buongiorno da Mr. Bloom e bentornati ad un nuovo episodio di Estratti di Bloom, delle pillole di informazione nel tempo di estrazione di un caffè. Il nostro compagno di viaggio, anzi il nostro compagno di estrazione di oggi è l'Aeropress. Inizierò l'estrazione un po' più tardi in modo da poter sviluppare l'argomento di oggi. Oggi parliamo sempre di tostatura, ma delle trasformazioni fisiche e chimiche che avvengono all'interno del processo di tostatura. Le trasformazioni fisiche, anche in questo caso, sono sempre tre, almeno le principali sono tre. La prima e più evidente è il cambiamento di colore, da verde a tostato. Chiaramente più allungheremo i tempi di tostatura, più questo colore tenderà a scurirsi e a imbrunirsi e chimicamente vedremo che svilupperà composti aromatici diversi. La seconda trasformazione fisica è invece la perdita di densità del chicco. Abbiamo detto tra le motivazioni che ci spingono a tostare un caffè è quello di renderlo più fragile. Diventa più fragile perché perde un sacco di elementi, perde fondamentalmente acqua, diventa fragile perché si gonfia, la fibra si indebolisce e quindi diminuisce la densità, diminuisce il peso del caffè. Questo ci permette di appunto riuscire a macinarlo con una certa facilità. Il terzo invece cambiamento fisico, la terza trasformazione fisica è quello dell'aumento del volume. In fase di tostatura l'acqua che è contenuta all'interno del chicco di caffè evaporando si gonfia, si sviluppa quindi vapore acqueo gonfiando le pareti e la struttura cellulare del chicco. Questo fa sì che il chicco aumenti di volume e espanda le proprie cellule. Abbiamo detto che poi questo serve per aumentare la permeabilità del chicco stesso. Per quel che riguarda invece le trasformazioni chimiche, queste fondamentalmente sono due o tre. Anche qui la prima trasformazione chimica che avviene è quella dell'evaporazione dell'acqua. Sappiamo che il caffè verde contiene un certo quantitativo di acqua, normalmente si aggira tra l'8 e il 12% dell'intera struttura del chicco. Quest'acqua evaporando fa sì che alcune reazioni chimiche riescono ad avvenire al proprio interno. Evaporazione da un lato, deidrolisi dall'altro o deidratazione del chicco permettono a quest'acqua di innescare attraverso l'idrolisi alcune reazioni chimiche. Successivamente una delle reazioni chimiche più importanti è quella di Maillard. Abbiamo visto che questa si concentra principalmente nella parte centrale della tostatura ed è quella che è responsabile di creare un certo numero di composti aromatici e creare appunto la complessità all'interno del nostro caffè. La terza invece trasformazione chimica è quella che avviene durante l'ultima fase di tostatura all'interno del tamburo, quella che inizia al primo crack e termina col concludersi della tostatura nella vasca di raffreddamento ed è la cosiddetta caramellizzazione o fase di sviluppo all'interno del caffè. Bene, dovete sapere che nella fase di caramellizzazione, che avviene a temperature più elevate rispetto alle altre, per questo è quella che avviene esclusivamente nell'ultima fase di tostatura, è quello che permette di imbrunire o caramellizzare gli zuccheri del caffè verde e dargli quel caratteristico colore brunastro da chicco tostato. Contribuisce inoltre a aumentare o diminuire la percezione di dolcezza che abbiamo all'interno di un caffè. Questo sviluppo e questa caramellizzazione degli zuccheri della fase finale della tostatura permetterà un bilanciamento maggiore o minore al nostro caffè, incrementando questa sensazione di dolcezza. Delle diverse fasi e soprattutto dello sviluppo
Parleremo però nel prossimo video. Adesso è arrivato il momento di salutarci perché, come avete visto, l'Aeropress è terminato. Adesso mi bevo il caffè e alla prossima. Stay bloomish!